Parliamo di questa iniziativa che si è svolta presso il museo, dedicata anche a uno degli autori agrigentini musicali, Lizzi. Sì, la grande storia della musica d'Agrigento, finora poco ricordata, tra virgolette, nel filone della musica colta, è stata ripercorsa grazie ad un evento importante che si è svolto alla chiesa di San Pietro domenica scorsa e promossa dall'Accademia Filarmonica Santa Cecilia di Agrigento, Peppe Mondana, il maestro di coro Emanuele Di Bella, che hanno seguito dei brani storici per la nostra terra, a partire da Pirandello e la musica, fino ad arrivare a Michele Lizzi. La professoressa Lilia Cavaleri è partita da un excursus proprio sull'Ottocento musicale agrigentino, i nostri compositori anche un po' dimenticati se vogliamo, fino ad arrivare a uno spazio su Michele Lizzi, illustre compositore che si è profondamente ispirato al mito della nostra Acragas, a partire dalle grandi opere premiate di Pandea, L'amore di Galatea e per finire La sagra del Signore della Nave sul testo di Pirandello, sono stati quelli portati nei più grandi teatri siciliani e che tra gli anni 50 e 60 diedero lustro a questo compositore che aveva anche il sogno di eseguire qualche grande opera nella nostra valle. Chissà un giorno potremmo farlo. È stata eseguita un'importante opera pianistica inedita, manoscritti inediti però che hanno fatto rivivere questo compositore, la sonata in La. La sonata in La dedicata alla pianista Gigliola Rizzuto, recentemente scomparsa, eseguita dal maestro Alessio Francolino, alla fine della quale esecuzione il pubblico contento si è alzato in piedi con un applauso scrosciante, segno che questa diversità e non banalità della musica di Lizzi ha toccato, è entrata, è arrivata al pubblico presente che gremiva la sala, non soltanto agli addetti ai lavori, perché è una musica del Novecento chiaramente non facilmente percepibile, ma ha coinvolto un pubblico di profani che hanno apprezzato tanto la musica di questo compositore. Ci riproponiamo di scrivere degli atti e di fare delle altre pubblicazioni e delle ricerche che lo risveglieranno, lo riesumeranno alla memoria e restituiranno quello che lui ha dato ad Agrigento.